intanto benvenuti, anch'io faccio gli auguri di buon compleanno al bandolo. 10 anni sono insomma una data importante. Mi permetto di dire una cosa perché li seguo forse dal primo anno più o meno, visto che oramai è risaputo che il caffè faccia abbastanza male, mentre ragionare e far girare le rotelle fa piuttosto bene, vi consiglierei di rinunciare a qualche caffè e investirlo nel bandolo. Fatevi del bene, facciamoci tutti del bene e cerchiamo di sostenere questa associazione che ci dà ogni volta l'occasione di conoscere e toccare con mano situazioni attuali che riguardano sia la nostra città, ma come in questo caso invece la realtà direi mondiale, perché poi parleremo con Padre Mauro. È una situazione che riguarda tutto il mondo, quello che sta succedendo, anche perché siamo una comunità, no, legata, quindi dobbiamo imparare a ragionare e vedere la realtà in quest'ottica. E appunto quindi ringrazio gli amici del bandolo perché ci danno sempre la possibilità di conoscere personaggi che ci raccontano la realtà da un'angolazione diversa da quella che invece la, diciamo, comunicazione tradizionale tende un po' a narrarci. E con Padre Mauro appunto questa sera vorremmo proprio cercare di affrontare quello che ci viene tutti i giorni dipinto e venduto come il problema dei problemi, come l'emergenza di tutte le emergenze, come addirittura l'invasione in atto ai danni del nostro mondo, della nostra civiltà, della nostra cultura, eccetera, eccetera. Padre Mauro, probabilmente molti di voi lo conosceranno, comunque avranno letto di lui, ha un vissuto veramente denso perché è stato operaio metalmeccanico, è stato sindacalista, è stato volontario e ora è padre missionario, cioè da un po' di anni. Ed è certamente una persona che non parla per sentito dire, ma è una persona che le realtà le conosce perché le vive quotidianamente sulla sua pelle. Infatti giovedì ripartirà per il Niger, erano 3 anni che non tornava in Italia, purtroppo anche per i suoi familiari che sono molto dispiaciuti del fatto che riparta di nuovo e chissà per quanto tempo. E chi non conoscesse anche i libri di Padre Mauro invito a insomma, fare ammenda perché oltre a raccontare una realtà vissuta, come dicevo, in prima persona e quindi autentica, devo dire che ha una capacità anche di lavorare sulla parola, materiale al quale io sono molto affezionata per motivi professionali, ma che trovo possa diventare anche un'arma incredibile. Prima chiacchieravamo e dicevo che anche partendo da un articolo scritto da Padre Mauro sul suo blog mi sono resa conto, ma come tutti voi vi sarete resi conto, che viviamo in un momento in cui sembra sempre che tutto sia emergenza. Proprio nell'utilizzo delle parole che tutti i giorni sentiamo sui media, leggiamo un po' dappertutto, è sempre tutto emergenza, allerta, non ultimo l'allerta arancione di domani. Sarà una pioggia, ci auguriamo tutti, non sarà necessariamente alluvione, ma ci hanno abituati talmente a sentire risuonare queste parole sempre un po' iperboliche che hanno creato veramente una situazione emotiva di tensione continua, di precarietà, di disagio, di paura, perché poi la strategia della paura sappiamo benissimo che è stata utilizzata, viene utilizzata ancora oggi per metterci proprio contro, direi, gli uni contro gli altri. Io mi taccio perché non voglio ascoltare anch'io in realtà oggi tutte le storie che ci racconterà Padre Mauro e vorrei proprio che partissimo insomma dalla metafora che tu usi nell'ultimo libro, cioè l'arca perduta nel Mediterraneo, prove di naufragio di una civiltà, perché giustamente come si legge nella quarta di copertina la crisi migratoria è in realtà la crisi dell'Europa. Allora, ci vuoi raccontare un po' insomma, la situazione reale, qual è e in che cosa l'Europa è fortemente in crisi? Grazie anzitutto per questo invito, per questa introduzione. Buonasera a voi. Avvicinato al microfono.
Okay. Beh, non si sentiva perché facevo silenzio. Lo sospetto. Date il tempo alla persona, è uno dei nostri problemi, Esatto. del famoso tutto e subito. Invece bisogna imparare a rispettare i tempi, anche il silenzio, perché senza il silenzio non c'è parola. E forse dobbiamo rimparare anche un po' l'ascolto, che è una delle lezioni che riceviamo noi che passiamo dall'altra parte del mondo. Senza accorgermene, ho cominciato a un certo momento nei racconti a cui Paola faceva allusione a dire noi del Sahel, noi del Niger e voi, perché poi si vive da una parte, ci si immedesima con questa parte e si diventa sabbia con la sabbia, perché è la sabbia che salverà il mondo. Sabbia siamo, sabbia torneremo, le parole sono di sabbia, a volte diventano reticolati, a volte diventano muri, a volte diventano semi, a volte invece fossati che non si riescono ad attraversare. Le nostre parole sono tutto questo e sono andato a vedere sul net, prima di venire, il significato di bandolo. E bandolo significa l'estremità di un gomitolo, di una corda, comunque di una realtà che grazie a questo capo si riesce poi a dipanare. E quindi vorrei ringraziare anche il bandolo per ricordarci che si vive sì in una realtà complessa, perché la realtà è complessa. Ed è bene accettare la complessità della realtà, ma anche con la consapevolezza che c'è un bandolo, cioè c'è comunque un capo della corda, del gomitolo, che ci permette di ridare un senso a tutte queste cose, e questo è esattamente il ruolo della politica. La politica dovrebbe essere là per darci un po' il bandolo di una matassa. E Paola diceva che io dovrei tentare di dipingere o raccontare la realtà. Io penso che non esiste la realtà, in quanto tale esistono delle interpretazioni della realtà. E ognuno la interpreta un po' con i suoi occhi. I miei sono occhi dell'Occidente che in parte sono stati colonizzati da questi lunghi soggiorni nel sud del mondo. E quindi si sono gradualmente trasformati. Gli anni passati in Costa d'Avorio, una decina, faceva allusione, prima come volontario, poi come missionario a tempo pieno, l'Argentina, la Liberia della guerra civile, Genova dei Caruggi, del centro storico, le porte di Marassi, non lo stadio ma la prigione che stranamente è giusto adiacente allo stadio. E adesso da oltre 8 anni nel Niger, in questo grande paese, più di 3 volte l'Italia, per buona parte desertico, abitato da 22 milioni di persone. Rispondere alla domanda che Paola ha posto rispetto al tema migrante e il resto, ci arriverò forse. Vorrei invitarci a fare un piccolo percorso con 5 P. E spero che da questo scaturisca anche in parte la risposta alla domanda che tocca la questione migrante, i nostri atteggiamenti, le arche che sono perdute, però chiude alla fine con qualcosa che leggeremo proprio alla fine.
E il primo P che volevo condividere con noi è il P di privilegio. Io mi considero un privilegiato. Oggi ho ricevuto la visita di un amico missionario con cui ci eravamo incontrati molti anni fa in Costa d'Avorio nel 76-78 e ci siamo rivisti dopo una ventina d'anni più o meno. Lui adesso è nel Madagascar, in una realtà molto povera, complicata, e prima di salutarci mi diceva: ma lo sai che abbiamo vissuto proprio una bella vita, eh? E poi lui ha cambiato veramente più volte missioni, sempre nello stesso paese, perché questo, dice, ti fa cambiare. Ecco perché credo che sia un privilegio per me vivere nel Niger, perché mi fa guardare il mondo da un'altra parte, dalla parte giusta. Mi fa guardare il mondo con gli occhi dei poveri, un po', dal basso, non dall'alto. E quando si guarda la realtà dal basso, cioè da una realtà di povertà, talvolta di miseria, talvolta di violenza, è una parte che ci dice molto sulla realtà, ci svela la realtà, ci aiuta a raccontarla altrimenti, perché ci aiuta a vederla altrimenti. Dimmi dove sei e ti dirò il tipo di mondo che racconti, perché tutto nella nostra vita si gioca dai punti di vista, e il punto di vista è la vista da un punto. E qual è il punto che noi abbiamo? Chiavari, mettiamo, il borghesotto Chiavari. Io sono nato qui nel 1952, era un 5 di dicembre, Sagittario. Navigatori siamo. Ma non è lo stesso che sguardare il mondo da Niamey, dagli asini che passano sulle strade e accanto passano le 4x4 guidate da poderose signore nascoste dietro il velo, e domandarsi se mangeremo domani e se arriveremo a domani. Ricordo quando ero in Liberia che c'era la guerra, durante la notte c'erano le battaglie, quando ci si vedeva al mattino: how are you? Come va? Thank God we are alive. Grazie a Dio siamo vivi. Chi di noi lo ha detto incontrandosi la mattina? Prima di tutto neanche ci salutiamo. Quando si arriva uno ci si allontana impercettibilmente. Poi guardarlo addirittura è un affronto. Ma come mi guardi? E domandare come va. Io ho provato a farlo. Allora come va? Come va? Perché non rispetti la mia privacy? E poi alla fine cosa succede? Il privilegio di guardare il mondo dai perdenti. Sì, perché nella storia ci sono i vincenti e i perdenti. E noi attualmente, volenti o no, scusatemi, siamo dalla parte di quelli che sono definiti vincenti nella storia. Tristi vincenti, rassegnati vincenti, perché possiamo uscire, viaggiare, consumare, far studiare i nostri figli, mandarli in Germania, in Inghilterra. Possiamo fare quasi tutto, umanamente parlando. E sì, ma quanti possono fare così? Quanti possono permettersi di decidere di farsi curare, di far continuare gli studi ai propri figli? È una minoranza, tutto sommato. Ecco perché dico, è un privilegio essere lì
e guardare la realtà da questo punto di vista. Allora si capisce molto della vita, della storia, ci si rende conto di come funziona una società che fondamentalmente è basata sulla dominazione, sullo sfruttamento. Chiaro che se io dico a ognuno di voi personalmente, ma tu sfrutti qualcuno? Io. E no, personalmente forse no, forse. Se però ci mettiamo tutti insieme, costituiamo una realtà che fa parte di questo sistema nel quale pochi hanno tanto e tanti hanno poco. E noi ci troviamo da quella parte lì. Sono venuto a Chiavari 2 o 3 volte, comprare libri, salutare alcune persone, colpito dal numero di anziani che sono qui. Che è una bella cosa, è una stagione importante della vita. E sì, d'accordo. Dove io sono, il 70% ha meno di 25 anni. Aiuta a vedere il mondo in un modo diverso e ci si rende conto che la realtà non è solamente questa, ma ci sono varie realtà. E a seconda dal luogo dove siamo e dove guardiamo la realtà, leggeremo e racconteremo il mondo in modo diverso. E questo è un privilegio unico, di cui non finirò mai di ringraziare, comunque terminino le cose. Oserei aggiungere che anche qui abbiamo questa stessa possibilità. Chi vi parla, al ritorno dalla Liberia, ha scelto di andare a vivere in centro storico, a Genova, che a parte che essere un luogo bellissimo, è un luogo dove si vede in riassunto una parte del mondo. Ogni tanto mi vedevo con Andrea lì in piazza Campetto, da CISL, in alto, ma poi si prendeva il caffè in basso, e dove a Marassi si passano 7 porte metalliche prima di poter incontrare i detenuti e raccontare insieme un futuro di libertà per tutti. Perché è solamente incontrando chi è in prigione che ci rendiamo conto del valore della libertà, che è sempre un processo. Ecco perché dico, domandiamoci sempre da dove guardiamo il mondo, perché nessun luogo è neutrale, nessun luogo. Il secondo P è il P di passione. E passione può essere interpretato in 2 modi: passione in termini di sofferenza, una passione, ma anche in termini di passione intesa come coinvolgimento profondo, totale. Ecco, entrambe queste cose io posso sperimentare là dove sono. La prima passione è la sofferenza della gente che vive la sua passione in tanti modi. Il Niger è da ormai anni che è ultimo nella classifica dello sviluppo umano che le Nazioni Unite presentano ogni anno, ogni 2 anni. Al primo posto c'è la Norvegia, poi noi siamo in qualche modo sui 30, 40, così. La speranza di vita tra il bimbo che nasce in Norvegia e il bimbo che nasce in Niger è di 22 anni. 22 anni! Ditemi, cosa si può fare in 22 anni? Tante cose, no? Si possono avere figli, si può costruire un mondo diverso, costruire castelli di sabbia, sognare un mondo diverso. Perché il bambino di sabbia del Niger e il bambino dei fiordi della Norvegia devono avere 22 anni di speranza di vita diverse? Perché il bambino del Niger in media andrà a scuola quando può per 4 anni e il bimbo che si trova in Norvegia per 17 anni? Ma perché?
perché se uno è malato deve prima rischiare di morire e finché non ha i soldi non lo lasceranno passare la porta che separa l'ospedale dall'urgenza. Perché? E ritorniamo al tema della mobilità di cui prima. Articolo 13 della Dichiarazione dei diritti umani. Ogni persona ha il diritto di lasciare la propria terra. È un diritto riconosciuto, sancito. Peccato che non si dica il diritto equivalente, il diritto di essere ricevuto in un paese. Questo è lasciato sempre alla buona volontà delle sovranità nazionali, che è uno dei grossi limiti. Come diceva una persona arriva Trigoso Avantieri, la terra non è una possessione ma una promessa. È una bellissima affermazione. La terra è una promessa per tutti, non è un possesso. Non dimentichiamo che siamo di sabbia, arriviamo dalla sabbia, ritorneremo alla sabbia. Ce lo dimentichiamo a volte. Facciamo i nostri progetti, costruiamo e poi dimentichiamo che siamo semplicemente della sabbia che a volte il vento trasporta. Barhan significa la duna che il vento sposta. E siamo così. Quante delle nostre amicizie, sono sabbia, la giustizia è di sabbia. Spesso anche la verità è di sabbia. La passione di questa gente, che poi è il terrorismo che viviamo oggi nel Sahel, gruppi armati terroristi, sono definiti così, GTA. Boko Haram, dalla parte della Nigeria, Stato Islamico del Burkina Faso, il Mali, Al-Qaeda, più altri gruppi che sono cresciuti gradualmente. E c'è gente che muore, c'è gente che sparisce. Questo mio confratello dal 17 di questo mese è stato inghiottito da mani sconosciute di sabbia. Ma dall'inizio dell'anno fino adesso, nella zona di cui parlo, verso il lago Chad, 177 persone sono sparite, poveri, di cui neanche il nome sappiamo. Di Pierluigi sappiamo il nome, ed è bene. Dovremmo avere il nome di tutti e di tutte, perché 44 donne sono sparite. Mogli, potenziali bimbe che si fanno saltare in aria. Tutte queste inenarrabili sofferenze di comunità, con vendette, poi regolamenti di conti, perché quando poi si scatena le identità, le violenze, e tutto esce, anche la parte meno nobile di noi, sappiamo. Ero stato in Croazia nel 93 per una esperienza di pace con la Papa Giovanni. C'era la guerra tra Croazia e Serbia. Avevano sempre vissuto assieme per tanto tempo e di colpo stessa lingua, stessa religione, con sfaccettature diverse, si diventa nemici. Ricordo bene quando ero stato in questa zona di frontiera che si chiama la Krajina, che in croato significa esattamente frontiera. Ci avevano accompagnato questi croati e poi c'era un grande prato e sul fondo si vedeva un telone di questi militari a chiazze, e ricordo quello che era vicino a me diceva: eccoli i nemici. Sì, ma non c'era nessuna frontiera tra i due, non c'era un muro, non c'era nessuna griglia, era lo stesso prato. Che cosa faceva di noi amici o nemici?
Faceva questa frontiera che ci portiamo dentro, su cui ritorneremo tra un istante. E passione le carestie che ci sono e che continuano a imperversare nel Sahel, anche perché è stato militarizzato, anche perché la gente deve scappare. Hanno iniziato le scuole in questi giorni e leggevo proprio non più tardi di stamattina che ci sono migliaia di insegnanti che non vanno più ad insegnare perché sono stati minacciati. Centinaia di migliaia di bimbi che non vanno a scuola, non per cattiva volontà, perché ne sono impossibilitati, hanno chiuso le scuole. Oggi, nel 2019, nel Sahel, questa grande passione. E poi c'è l'altro versante di questa parola passione, che significa vibrare con la storia di un paese. E qui, come è stato scritto da qualcheduno, viviamo con le passioni tristi. Ma il nostro padre era partigiano a 17 anni, nella vecchia Centocroce. Lui che non ha mai impugnato un'arma. Ha fatto una cosa semplice che ha lasciato a mia sorella, che è qui, e a me ha lasciato una cosa sola come eredità. Ha lasciato le sue mani che erano spaccate dai mattoni, perché lavorava nella fornace di Sestri Levante, al forno. Neanche i guanti davano all'epoca. Allora si metteva dei pezzi di camera d'aria sulle dita e tornava a sera con la sua bicicletta zuffolando. E questa è l'eredità, e questa è la passione. E vivere significa vivere con passione là dove si è. E per me è questo popolo e questa realtà difficile, sconnessa, che impaurisce a tratti, la cosiddetta allerta rossa di cui parlava anche Paola, che da noi è reale, nel senso che ci si è sconsigliati di uscire dalla capitale in certe direzioni. Noi andiamo dappertutto, ma non andiamo da nessuna parte. Ditemi dove stiamo andando. Ditemi dove stiamo andando nell'insieme. Possiamo andare dappertutto, non ci è vietato. Non è mai successo nella mia vita che mi si vietasse di andare da qualche parte. Beh, c'è sempre qualcosa da imparare nella vita. Ci si ricorda che in fondo anche l'andare non è mai scontato. Vivere con passione. La gente laggiù vive la sua passione intesa come sofferenza, come dolore, che poi è la passione e la sofferenza di questa categoria di persone, che non è una categoria, perché ogni persona, ogni migrante è la sua storia, ogni persona è la sua migrazione. Siamo noi che per facilità mettiamo tutti e tutte in una sola categoria. Sbagliato. Ognuno ha le sue motivazioni, che sono completamente diverse dalle altre. E vi assicuro che ascoltare le storie di queste persone di ritorno, di cui personalmente mi occupo da oltre 8 anni adesso, persone che hanno tentato di raggiungere il Nord Africa, il Marocco, la Libia, la Tunisia, alcuni di loro per attraversare il mare Nostrum sono stati ricacciati indietro, arrestati, battuti, violentati, violentate, tutte. E questi bambini che poi nascono a volte nel deserto e che ti arrivano lì.
Sono sofferenze che questa gente vive. E qual è il crimine che ha commesso questa gente? Il crimine di cercare un futuro diverso? Ma è un crimine questo? E da quando? Allora anche noi siamo criminali, perché ci sono stati 28 milioni di italiani che in un secolo hanno tentato in modo criminale di andare negli Stati Uniti. È vero che noi non siamo mai stati criminali? Siamo stati migranti, emigrati, in Francia passando a volte a piedi le Alpi, in Belgio scavando il carbone e a volte morendo, come a Marcinelle. Negli Stati Uniti, Argentina, Brasile, Cile, Perù. Da quante parti? E tutte queste sofferenze che sono una grande passione, scritta nei corpi, che sono la prima frontiera che ci arriva qui, perché la prima frontiera sono i corpi. Tutto è scritto sui corpi. I sogni, le sofferenze, le tracce del viaggio, questo immaginario che resterà sempre con loro. Quanti mi hanno detto, ma io non riesco a dormire. Rivedo quando mi trovavo in prigione col crimine di potenziale migrante. Era il secondo P, quello di passione. Il terzo è il P di provocazione, perché tutto quello che si vive nel Sud diventa una provocazione per me, anzitutto, e indirettamente per questa porzione del mondo che io in qualche modo rappresento. Una provocazione rispetto al nostro stile di vita, una provocazione rispetto alla nostra economia, che in fondo è basata sulla rapina di risorse o comunque su una ingiustizia economica che sappiamo, che è riconosciuta. Si rubano le risorse, si è smantellata la pesca sull'Oceano Atlantico, nella zona attorno al Senegal, mettendo sul lastrico centinaia di migliaia di giovani che vivevano di pesca prima. Le risorse sono portate via. Nel Niger abbiamo l'uranio e da 40 anni la Francia è lì e c'è stato un accordo segreto con il Niger dopo l'indipendenza degli anni 60 di avere l'esclusiva di tutte le risorse del paese. Senza parlare della moneta di cui si è parlato anche qui, la moneta CFA. Tutti questi meccanismi vengono in qualche modo smascherati ed è questa la provocazione che ci viene dal sud del mondo. E non perché lì non esista lo sfruttamento, esiste. Esiste. E però non è paragonabile a quello che noi stiamo ormai da anni perpetrando, dal colonialismo che continua ancora oggi in modo più distinto. Si fa attraverso degli accordi bilaterali in cui si dice commerceremo, riceverete aiuti, a condizione che fermiate i migranti. Noi siamo diventati i gendarmi dell'Europa. Il Niger è un gendarme dell'Europa perché attualmente i migranti sono bloccati a migliaia in una cittadina che si chiama Agadez, che è ai limiti del deserto, con campi di detenzione. Ebbene sì, abbiamo inventato i campi.
li abbiamo sperimentati in Africa, nel Sudafrica, noi stessi come italiani li abbiamo sperimentati in Libia, fatto massacri. Ricordo che il più grande massacro dell'epoca coloniale è stato perpetrato dall'Italia ad Addis Abeba, in cui in 2 o 3 giorni sono state massacrate 22.000 persone circa, dopo l'uccisione di Graziani e il ferimento di Graziani. Sono provocazioni queste che ci arrivano da paesi che vorrebbero vivere con dignità e spesso questo è loro impedito o comunque reso complicato, proprio per lo stesso sistema che noi in qualche modo votiamo ogni giorno, quando smaltelliamo tutto e costruiamo sempre nuovi centri commerciali, aperti anche di domenica naturalmente, soprattutto di domenica, per facilitare evidentemente i consumatori, le consumatrici e per già iniziare i bambini a diventare buoni consumatori. Ma fino a quando accetteremo che questo sistema ci colonizzi? Fino a quando? Supinamente, perché non dappertutto è così, anche se la tendenza è quella che va in quella direzione, perché viviamo in un sistema che per sua natura, che si chiama sistema capitalista, e per sua natura è imperialista, nel senso che cerca sempre nuovi mercati e nuove zone che sono praticamente quasi tutte coperte oggi. È difficile trovare un paese dove ci sia un cellulare o elementi di consumo, immagini che presentino questo mondo che deve per forza continuare a consumare per esistere. E allora capiamo che tutto poi diventa in qualche modo una mercanzia, anche noi stessi. Siamo dei consumatori consumati, perché poi ci consumiamo pure noi. E le provocazioni che ci arrivano sono molte, sul nostro stile di vita, su quelli che sono i nostri valori, che costituiscono o non costituiscono oggi le nostre società, sul dio denaro, sul sistema violento, sul controllo globale. Attenzione, area video sorvegliata. E naturalmente lo fanno per il nostro bene, quindi alla fine li ringraziamo. E vissero felici e sorvegliati. Mica contenti, ma almeno sorvegliati. Ci va bene così, Non credo. C'è il quarto P, che è il P di passare. Passare. Passare da un mondo all'altro, passare da una frontiera all'altra, anzi accorgerci delle nostre frontiere. Noi siamo una frontiera, la nostra pelle è la prima grande frontiera, quella che ci separa ma che anche ci permette di incontrare, e sono le vere frontiere, diceva Henri De Luca, frontiere, fronte a fronte, con un'immagine stupenda. Solo che noi le frontiere le abbiamo militarizzate e sono diventate un luogo per eccellenza di violenza. Lo dicevo, la prima frontiera sono i corpi, che hanno sofferto violenza. Ma poi ci sono le altre frontiere, quelle che si vedono, che si costruiscono, che sono fatte di reticolati,
sono fatte talvolta di muri, di sabbia, sono fatti di paure, sono fatti di carta, che decide se uno è degno di vivere oppure no. Ieri a Genova, dopo l'incontro in un luogo, si è avvicinato un giovane del Niger. Dico, di un po', sei qui. E viene da una zona dove ci sono stati e ci sono quasi quotidianamente attacchi di Boko Haram. Hanno ucciso molte persone nel suo villaggio, che si chiama Bosso, e mi ha mostrato la sua carta di richiedente asilo provvisoria fino a dicembre. Dice, avrò un colloquio tra qualche giorno, devo prepararmi bene per poter decidere del suo futuro. Lui è passato attraverso la Libia, attraverso il mare, attraverso la Sicilia e a Genova. Ha passato delle frontiere per poter essere lì e tentare di vivere, e la sua vita è appesa a un filo di carta, a una frontiera di carta. E poi ci sono le frontiere che sono i nostri occhi, i nostri pensieri, i nostri atteggiamenti. Le frontiere ce le abbiamo dentro e dovremmo domandarci quali sono le nostre frontiere intese come separazione. Sapete perché quasi dappertutto si è sempre fatta molta attenzione a Israele? Perché sono prove d'orchestra in Israele, prove di controllo di tutta una porzione grande di popolazione, a parte la striscia di Gaza, ma poi tutti i sistemi dei muri di controllo. Questi attualmente sono esportati dappertutto, nelle città che si stanno, anche se non ce ne accorgiamo, le nostre città si militarizzano sempre di più, perché ci sono i sistemi di controllo, ci sono le biometrie, ci sono i cellulari. Tutti questi sistemi non sono altro che parte del meccanismo di controllo globale che risponde alla logica capitalista. Un mondo fatto di disuguaglianze che crescono, che non diminuiscono, un pugno di persone ha un potere inaudito che mai c'è stato nella storia umana per decidere. Sapete cosa servono le guerre, no? Le guerre servono a far continuare il capitalismo. Finché c'è guerra c'è speranza, non sono io che lo dico. Si perpetua il sistema, si rinnova la cosiddetta distruzione creativa per poter perpetuare il sistema. Quindi imparare a passare delle frontiere. E chi ci prova è bloccato. E lì comincio a rispondere alla domanda della Paola dell'inizio. In fondo questo nostro atteggiamento non è solo qui, è un atteggiamento generale che va negli Stati Uniti, in Australia, in Africa del Sud, nella stessa Africa, Marocco, tra il Sahara spagnolo, ma quante frontiere, quanti sistemi di controllo ci sono? Perché risponde a questa logica. La logica è quella di controllare delle persone e renderle docili al sistema, perché fate attenzione, le frontiere non sono per essere chiuse, le frontiere sono per controllare e far passare della gente, ma quelle che a noi interessa far passare, perché possano diventare in qualche modo docili servitori del nostro sistema. E mica di 2 o 3 giorni fa che parlo di questi rider a Milano, questo gruppetto di persone che in bicicletta distribuiscono i pasti, e quello sono epifenomeni, gli altri sono ancora più colossali. Quindi tutto questo fa parte di quello che l'amico Palida definisce un'arma di distrazione di massa, perché in realtà il problema non sono le migrazioni, siamo noi,
che non sappiamo più riporci in questo modo correttamente. C'è un proverbio che dice nel Niger che per chi non si vuol bene, per chi è egoista, neanche un elefante basterà a sfamare, ma per chi si vuol bene ed è solidale, anche la coscia di un grillo sarà sufficiente. Perché si condivide quello che si ha, non lo si accumula. Sapete che a Genova, mi diceva un amico, ci sono 100.000 appartamenti sfitti. In una città che ha meno di 600.000 abitanti adesso, rispetto agli 850.000 di qualche anno fa. Ma come è possibile? Quali sono queste frontiere che poi ci chiudono pericolosamente rispetto alla vita? Perché noi abbiamo paura di vivere. Da noi giù no, non abbiamo paura della vita, come neanche ne abbiamo tanto paura della morte. Perché vediamo che le frontiere tra le due sono esili, a volte sono frontiere di sabbia. E l'ultimo P è il P di porta. Porta. Domani in alcune chiese di Genova, la chiesa anglicana, la chiesa evangelica battista, la chiesa evangelica luterana, la chiesa valdese, quella di via Sarotti, la chiesa valdese di San Pierdarena e la chiesa cattolica di Santa Maria Immacolata e San Torpete, piazza San Giorgio a Genova, metteranno una specie di drappo color oro, che è lo stesso tipo di drappo colore che viene utilizzato per fasciare i migranti quando sono in qualche modo salvati dal mare. E Farinella, con cui ci si trovava ieri, ricordava che nella tradizione bizantina l'oro è il colore di Dio, è il colore divino. Quindi in qualche modo si riconosce che c'è una divinità in queste persone, che è la dignità umana, che è divina. Per chi crede, per chi non crede, non importa, si parla di dignità. E quindi questo manto sarà messo davanti alle porte di queste chiese, invitando la gente che si sente di passare e di entrare in chiesa. Per entrare in chiesa vuol dire impegnarsi in qualche modo, impegnarsi a rifasciare e a ritrovare questa arca perduta nel Mediterraneo, che significa, non è tanto questo discorso di accoglienza in quanto tale, ma questo tema di umanità. Ritorniamo a essere umani e smettiamola di chiudere delle porte. E questa è l'utopia, liberi di partire, liberi di restare. Sì, ma per poter essere liberi di restare significa avere le opportunità di restare. E allora offriamo almeno una cosa, che è una porta aperta. Una porta aperta. La porta aperta degli occhi, delle mani, delle nostre tradizioni, delle nostre case, delle nostre associazioni. Ritroviamo il bandolo di una porta aperta. Ieri il buon Farinella, col suo stile suo, ricordava appunto che chi entra da questa porta dorata decide di lasciarsi contaminare, riconosce in ogni uomo e donna il proprio simile. Si riconosce nella Costituzione italiana, si riconosce nella Dichiarazione dei diritti umani e riconosce che ogni persona ha il diritto alla dignità e al rispetto e non può essere considerato un oggetto da commercializzare per fini
elettoralistici o di altra natura. E in quel senso lì io credo che l'ultimo P è quello che dobbiamo scrivere noi con la nostra vita. Dategli il nome che volete a questo ultimo P che si trova giusto dietro la porta aperta. Non so se ho risposto alla tua domanda, Paola. Ho cercato di inquadrare la risposta all'interno di una storia che è fatta di queste 5 parole e che ci ricorda che in fondo la sola sfida che abbiamo è quella quella di ritrovare quest'arca perduta e di rimetterla in moto, perché continui a navigare lasciando le porte aperte, così come l'arca aveva le porte aperte. Vi ringrazio perché mi date modo di riprendere fiato, perché insomma è talmente intenso quello che dice Mauro, e come vi dicevo prima, non so se siete d'accordo, l'uso che fa delle parole non è mai casuale, banale, cioè i termini che usa, perché come dicevo le parole hanno dei significati profondi, ci hanno abituato invece a sentire parlare solo per slogan, parole svuotate e violentate, parole gridate. In realtà con il suo ritmo, i suoi silenzi, oggi Mauro ci ha veramente insegnato a saper ascoltare, a ripensare al potere di ogni parola, perché davvero la parola è poietica, no? Come dicevano i greci, quindi crea emozioni, ma crea anche azioni tante volte. Io vorrei farti un'altra domanda, poi mi puoi rispondere o no come prima lo stesso, tanto sono sempre pretesti per iniziare un viaggio. Chi è qui stasera probabilmente insomma, la pensa un po' in questi termini, che quello che ci raccontano sulle migrazioni, su queste presunte invasioni sono appunto dei pretesti, delle strumentalizzazioni, che non esistono i migranti, ma esistono tante persone che con motivazioni diverse, come ricordavi tu, e con storie diverse, con esigenze diverse, sogni diversi arrivano da noi. Allora, al di là di questo, io ti vorrei chiedere proprio nella pratica di tutti i giorni di ognuno di noi, per poter uscire di qua stasera con un vademecum, una cosa piccola da poter applicare tutti i giorni nella nostra borghese Chiavari, hai ragione, dove però ci sono tanti di queste persone che sono arrivati chissà come, con quali storie alle spalle, che noi non guardiamo neanche negli occhi spesso, perché, e passo alla terza P, sono delle provocazioni per noi, no? Quando usciamo dal panettiere c'è davanti al panettiere il migrante di turno che allunga la mano, io l'ho notato, l'ho fatto anch'io tante volte, non lo guardi negli occhi e non gli chiedi come si chiama, fai finta di niente e cerchi di rovistare per distrarre lo sguardo nella borsa e poi correre via il più velocemente possibile. E invece forse basterebbe fermarsi un attimo, guardarsi negli occhi, varcare quella frontiera della pelle, no? Il fronte a fronte, e chiedergli anche semplicemente: arrivo, come dicevi prima, no? Come stai, come ti chiami, da dove arrivi. Però al di là di questa, che è una piccola cosa, ma forse potrebbe già essere un inizio, che cosa possiamo fare noi per scardinare anche questa omologazione che tende a renderci ottusi e miopi e incapaci di capire che forse qualcosa possiamo fare per scardinare un movimento che è sì globale, ma che in qualche modo, se noi mettiamo un granellino di sabbia, no? Come negli ingranaggi, forse possiamo riuscire a interrompere e a creare un qualcosa di diverso. Una bella domanda, infatti nasce, dovremmo, penso, anzitutto lasciarci in qualche modo ferire dalla realtà. Io considero questo passo come ineludibile.
lasciare che la realtà ci ferisca. Significa permettere a quanto accade che lasci delle tracce in noi. E questo implica anche tentare di fare una lettura onesta della realtà. Informarsi, formarsi, perché molte delle cose che sentiamo sono fandonie. La maggior parte delle persone non lascia la propria terra, non la vuole lasciare, perché è attaccata alla propria terra. La maggior parte delle persone che migrano, immigrati o immigrati in Africa, restano in Africa, la maggior parte. È solo una parte di giovani che tenta di andare altrove. E tra tutte le categorie di migranti, gli africani sono i meno numerosi rispetto a asiatici e latinoamericani. Evidentemente il colore che pesa e rivela a noi le nostre frontiere interne, perché in fondo siamo stati colonizzati noi stessi dal nostro razzismo più o meno istituzionalizzato, dall'epoca coloniale, faccetta nera dell'Abissinia, aspetta e spera. Ma si cantava questo. E noi eravamo i portatori di civiltà. E questo non ce lo siamo mica ancora tolto di dosso. Abbiamo tutti quanti, voi e io, bisogno di un grande bagno di umiltà. Non siamo il centro della storia, siamo tra le popolazioni che hanno dato e ricevuto nella storia e che forse a certe condizioni hanno ancora un ruolo da giocare, ma a certe condizioni che rimettono in funzione l'arca perduta. Lasciarsi mettere in discussione, lasciarsi ferire, avere il coraggio di leggere con onestà la realtà. E come dicevo anche prima, questo bandolo che è l'azione politica, tentare di leggere la realtà collegando ciò che accade. Usavo l'immagine che non è mia, l'immagine dello stenditoio. Le donne conoscono molto bene, ma conosciamo tutti questo filo che è appeso e a cui e su questo filo si mettono le cose ad asciugare, ben ordinate, secondo le categorie, e tutto è collegato. Allora riusciamo a collegare le iniquità, le ingiustizie, questa stratificazione sociale sempre più forte. Lei diceva prima, questa lotta di classe oggi è riattualizzata, certo, è una lotta di classe dove c'è la più grande, questo che alcuni hanno definito questo apartheid globale, dove c'è una grossa fetta di persone che è esclusa dalla vita, quella che Latouche definiva i naufraghi dello sviluppo. Ci sono dei naufraghi virtuali, reali. Prendiamoci il tempo di riflettere, di collegare, di capire che non è per caso che oggi si controlli, si fa finta di chiudere le frontiere, che comunque saranno sempre in qualche modo luoghi di passaggio, e però spesso luoghi di passaggio mortale. Ci sono stati più di 30.000 morti in questi anni nel Mediterraneo, sulle nostre frontiere, 30.000 morti. E attualmente in Africa ogni settimana 25 persone perdono la vita prima di raggiungere il mare, secondo statistiche a ribasso. Prendiamoci il tempo di riflettere, lasciamoci anche guidare in alcune riflessioni, scegliamo le notizie e i canali di informazione. Io penso che sia
importante questo. Non è sufficiente il luogo da cui guardare il mondo, il tipo di sguardo e poi le mani. Cioè, occorre incontrare le persone, occorre incontrarle. E ognuno lo farà a modo suo, io lo faccio a modo mio quando ero qui e giù adesso, però qui ci sono delle opportunità. Io non dico di diventare di colpo qualcuno che comincia a distribuire, non è lì il punto. Il punto è quello eventualmente di formarsi, di incontrare, di dare tempo, di ascoltare, di domandare alla persona: ma come mai che sei qui? Cos'è accaduto? Lo facciamo assieme ad altri, ci sono associazioni che lavorano in questo. Ieri sera mi trovavo a Busalla e dicevano alcune persone lì in questo, chi si occupa di insegnare l'italiano, chi si occupa di interagire con problemi lavorativi, c'è enormemente possibilità. Ognuno poi troverà il suo cammino, ma l'importante è giocarsici su questo. Io penso che dobbiamo uscire da questa realtà in cui tutto sembra già deciso. Non è vero. La realtà che oggi viviamo è stata costruita attraverso scelte, attraverso università, attraverso poteri di convinzione economica, mezzi di comunicazione, il Mont Saint-Pèlerin, tutte queste realtà che hanno formato università, universitari, questo famoso pensiero unico, di cui oggi vediamo gli effetti nefasti, che poi disumanizza noi e le persone che arrivano qui. Perché guardare una persona come fosse un oggetto distrugge sia la persona che guarda, sia la persona che è guardata. Quello che noi facciamo, mi diceva Andrea, ehi, tu di un po' quello che stai facendo giù. E ha ragione. Io sono partito in Niger perché invitato dal vescovo, un francese all'epoca, adesso è un nigerino, perché nessuno si occupava dei migranti in modo pieno e specifico. E abbiamo organizzato un piccolo, fragile, sabbioso servizio di accoglienza per i migranti di ritorno, coloro che per vari motivi non hanno potuto raggiungere l'obiettivo che cercavano. E accogliere di ritorno queste persone significa anzitutto guardarle come umani. Perché per troppo tempo erano terroristi, erano criminali, illegali, irregolari, clandestini e non persone umane, con una vita, con una storia, con una dignità. Il primo e importante lavoro che facciamo è questo, è quello di dare uno sguardo umano e dire a questa persona che cos'hai da darci tu? Lui che si aspetta di essere aiutato, cioè, cosa sei venuto a darci? La sua storia, le sofferenze che sono accumulate, le sue cicatrici, e alla fine non si risolvono tutti i problemi, non siamo Dio. Da tempo ci siamo tolti dalla testa che siamo dei salvatori. Diceva Paolo Freire, nessuno salva nessuno, ci si salva insieme, nella comunione. Rileggere La pedagogia degli oppressi di Paolo Freire, un libro di 40 anni fa. Togliamoci dalla testa che siamo dei salvatori, siamo piuttosto dei salvati a condizione che ci lasciamo salvare. Da chi? E da coloro che arrivano apposta per salvarci e noi non vogliamo essere salvati. Potremmo aggiungere mettere P di pigrizia, non ci siamo impigriti, quindi non riusciamo a guardare l'altro, a sporcarci le mani, a entrare in azione nel piccolo che possiamo fare perché siamo mortalmente pigri.
E questa è la trappola, io penso, che dovremmo tentare di evitare, perché è il nostro rapporto con la realtà che deve cambiare. Se la realtà è già decisa una volta per tutte, e allora mettiamoci una pietra sopra e viviamo l'esistente. Se invece la realtà è una costruzione, è un cantiere permanente, allora non possiamo giustificare le nostre omissioni. Perché, come dicevo prima, cosa lasciamo come eredità ai nostri figli? Io penso che dovremmo lasciare delle mani che sono segnate dai mattoni, e cioè capaci di sporcarsi. Non cadiamo nella trappola di pensare che la realtà sia decisa una volta per tutte. È un cantiere permanente che noi facciamo ogni giorno con le nostre piccole e grandi scelte. Ogni giorno io posso costruire muri e posso metterli su, oppure fare delle feritoie, oppure costruire dei ponti che permettono di congiungere. Spetta a noi decidere ogni giorno da costruire. Domande, perché poi so che verso la fine c'è sempre qualcuno che vorrebbe intervenire e chiedere qualcosa, è il momento giusto adesso. Vedo una mano laggiù. Una proposta forse di creare un avamposto qui, anche perché Padre Mauro è in partenza, giovedì ripartirà, ritorna in Niger e poi chissà quando ci capiterà, quindi è un'occasione questa ghiotta per chiedergli, e può essere una proposta di creare una realtà locale che resti in contatto con te laggiù e usiamo una volta tanto la tecnologia per fare qualcosa di utile. Beh, in effetti davanti a me c'è gente di ribasso, che non sono a ribasso, ma al contrario, per il gioco della parola. Al contrario, è da anni che conserviamo contatti. Io non posso rivelare tutto ciò che mia cugina e suo marito fanno mensilmente, ma da anni siamo in contatto con la comunità di lì, che è cominciata con i bambini delle scuole, contatto con bambini delle scuole giù. Poi gradualmente i bambini di giù sono venuti qui, quindi questi contatti sono stati meno necessari. Però si sviluppano ancora nell'accompagnamento di progetti, nelle lettere settimanali che vengono pubblicate e, perché no, in tentativi di rafforzare questa collaborazione. E alla signora che parlava adesso, parlavo prima con Silvestra, mi pare, lei più di 8 anni fa seguiva i percorsi alternativi di pensiero che abbiamo organizzato per diversi anni a Lavagna, Chiavari, qui, che ci educavano a riflettere su questa realtà. Io considero che il primo passo sia investire tempo per rinnovarci lo sguardo e decolonizzare la nostra testa e i nostri occhi. È il tempo più prezioso quello. Il secondo passo, che non è da mettere in contrapposizione, ma accompagna questo, è quello di creare legami. E in questo senso è verissimo, perché viviamo nella società che ha come suo specifico di spezzare i legami, perché l'importante è formare piccoli consumatori che crescono e più sono autonomi, più sono gestibili. L'ideale del capitalismo è trovare uno singolo che sia davanti al suo schermo e che acquisti per vie telematiche e non incontri nessuno. Tu vai alla distribuzione di benzina, ti servi da te, perché se ti vai a far servire è più caro. Se vai all'autostrada c'hai la possibilità di uscire senza che ci sia, quando vai c'è la manina lì così, e così via. Adesso stavo sentendo per radio che tutti i soldi materiali devono sparire. È un terribile errore dal mio punto di vista, perché dematerializziamo. L'operaio metalmeccanico che ero, io ricordavo, facevamo la fila, l'impiegato dava i soldi, l'operaio li contava davanti a lui, ma erano solidi questi.
perché la vita è fatta di carnalità e non possiamo accettare che diventi tutto dematerializzato, le relazioni, noi stessi. E allora poi arriviamo alle alchimie, non voglio approfondirmi su questo, ma è tutto un ambito terrificante dal mio punto di vista. E un altro dei grossi privilegi che abbiamo è che siamo in questa grande corporeità africana sempre, dove ci si incontra, ci si scontra, però ci sono dei corpi vivi e veri, degli incontri ancora autentici. Dobbiamo ripartire dagli incontri. Qui, e perché no, continuare anche, come abbiamo fatto con alcuni, a Casa Arza Ligure, siamo un paese da niente, però abbiamo fondato ormai da anni Popoli Solidari, che mantiene contatti non solo con progetti ma anche con visite, seppur occasionali. Adesso uno si arriva in Niger, ci arriva a suo rischio e pericolo, perché la realtà è quello che è. Però io penso che questo invito è estremamente ricco di possibilità. Riannodare legami, reti, e nelle reti ci sono anche i nodi, perché ci si incontra, ci si riannoda in qualche modo. E perché questo incontro non finisca così, è verissimo, ognuna dovrebbe vedere ma come dare continuità a questo incontro. In questo sì, mi pare illuminante come invito. Forse anche la necessità di comunicare l'esistenza di queste associazioni, gruppi, è molto fallace il nostro ruolo, ne assumo tutte l'onere delle colpe della comunicazione, cioè creare veramente dei circuiti che comunichino non soltanto la brutta notizia che fa notizia, ma anche le iniziative virtuose, no? Perché viviamo veramente, oramai siamo iperconnessi continuamente nell'arco delle nostre giornate, ma in realtà poi siamo assolutamente disinformati su cose che ci accadono sotto casa, ecco, l'iniziativa, l'associazione, il gruppo, eccetera, eccetera. E anche qui forse non è oggigiorno, ed è un peccato che non ci siano dei giovani, giovanissimi, noi siamo tutti giovani, ma dei giovanissimi, diciamo così, che non siano presenti stasera per capire quanto sia, secondo me, rivoluzionario oggi. I ragazzi io trovo che siano le prime vittime di questa omologazione e insomma la loro età dovrebbe essere l'età del io cambierò il mondo, io spacco tutto, io faccio qua, io faccio là. In realtà sono i più omologati degli omologati, a partire dalla musica che ascoltano a come si vestono, eccetera, eccetera. Oggigiorno non è invece rivoluzionario essere qualcuno che si vuole sporcare le mani e che rifiuta, cerca di boicottare invece questo meccanismo. Adesso mi vengono in mente, non so, banalmente è complice anche il mondo dell'informazione, cioè si cerca di colpevolizzare quella roba lì, chi fa qualcosa per gli altri. No? Adesso mi viene in mente la Sea-Watch o che ne so, chi cerca di mettersi in pista per creare delle reti di contatti, degli aiuti eccetera, viene subito additato come si cerca nel torbido, bisogna trovare qualcosa per buttare fango su questa persona. E questo mi fa tornare in mente la frase che ci siamo detti prima chiacchierando, che tu hai citato di padre Gigi, che diceva che nel tuo blog, in un articolo, dici che è colui che ha avuto il coraggio di rendere di nuovo il Vangelo, hai detto minaccioso, pericoloso, appunto perché oggigiorno è così pericoloso tutti coloro che ci ricordano che siamo prima di tutto umani. Perché in realtà se veramente vogliamo avere dei problemi non è difficile. Quando sono stato in fabbrica ho avuto i miei problemini, ero stato denunciato a un certo momento. In Niger qualche problemino qua e là appare. Non è difficile, basta mettersi dalla parte dei poveri. E i problemi arrivano subito. Perché non accettiamo questo? Immaginate, io
Immagino che non tutti o tutti di voi sono credenti, però hanno sentito parlare di Papa Francesco. Perché c'è una parte della Chiesa che non lo ama? È perché parla dei poveri. È talmente semplice. E citavo ancora 2 giorni fa a Riva Trigoso questo vescovo brasiliano chiamato El del Camara, che diceva: finché do da mangiare e aiuto i poveri mi applaudono e dicono che sono un santo, e quando domando perché ci sono i poveri mi dicono comunista. Ma cominciamo a stare e vedere come i poveri possono diventare la nostra storia, questa passione di cui parlavo. E allora vedremo che tutto ridiventa pericoloso. Se i nostri giovani avessero prima di tutto dei testimoni di questa passione, sarebbero così? Non lo so. Certamente poi ognuno farà la sua scelta, e l'aria che respiriamo è un'aria che è quella che è. Tutte le epoche hanno avuto le loro difficoltà. Poi bisogna leggere la storia, io penso, anche nella lunga durata, come diceva Brodel, e non in piccoli segmenti. È un momento così e vedremo come va. Certamente io penso che anche e soprattutto i nostri giovani, lo ricordava, tanto per rimanere in tema, un certo Paolo VI, che diceva: il mondo oggi non ha tanto bisogno di maestri quanto di testimoni, e se ascolta i maestri è perché sono prima testimoni. E domandiamoci quindi, testimoni non è una parola cristica, significa semplicemente giocarsi per quello che noi riteniamo essere prezioso nella vita, anche a rischio. Ma chi di noi rischia ancora oggi? Al massimo rischiamo di non fare un viaggio, e ai nostri figli li educhiamo a quale rischio? Anzi, a evitare i rischi li educhiamo. Li evitiamo, come tu dici. Quindi cerchiamo di riaprire le porte anche del rischio nella nostra vita. Lo dicevo anche in questi giorni: quando sono in Italia io mi porto sempre dietro la Costituzione, perché non si sa mai. Non si sa mai. Non solo l'articolo 1 sul lavoro, ma l'articolo 3 in cui si ricorda che dovremmo rimuovere tutti gli ostacoli al pieno sviluppo delle capacità. Oppure quando si ricorda che l'Italia ripudia la guerra come strumento di risoluzione dei conflitti. Ma è come rendere conseguenti queste cose? Siamo in Afghanistan con 7.000 persone ancora adesso, e chi di noi è mai stato e mai sarà in Afghanistan? E dite voi qual è la storia tra l'Italia e l'Afghanistan, se non è storia di interessi, perché siamo sottoposti a questa suddivisione di interessi. Rigiochiamoci per ciò che vale la pena oggi, riappassionamoci per la verità, per la libertà, e togliamoci di dosso la paura. La paura di pensare, la paura di parlare, la paura di proporre. Io ho volutamente lasciato l'ultimo P libero, perché ognuno di noi deve costruire il suo P secondo il cammino che fa. Mi ha chiesto Paola, che ringrazio per aver coordinato il nostro momento, ringrazio il bandolo, che alla fine è ancora più ingarbugliato dell'inizio. L'arca è perduta, fuori rotta o in riparazione, forse solo in attesa di riprendere di nascosto la sua navigazione. Molto dipenderà di quanto resterà del mondo finora conosciuto. Un altro equipaggio e porti riaperti al mare condurranno in salvo il popolo salvato dalle acque. Sarà allora un giorno di festa.